Willi Com'è bella Peggy Ciao Peggy Ma sta mangiando Ma sta mangiando molto No no E infatti tutti quelli che me la vede Dicono ma questo cane mangia Sì sì è proprio di natura Perché li vedono E scura proprio Sì Ma è bella pettinata Ma tu gli dai l'olio ogni tanto A crudo Qualche volta Qualche volta io l'ho messo sulle crocchette Ma Rarissimamente Cioè non l'olio di oliva L'olio di arachidi Io lo devo provare a dare Che fa il pelo più lucido Probabilmente è anche il fatto delle crocchette di salmone